Devi appinare i colori e i bottoni. Prova! Vai, brontolone! Guarda questa! Guardatemi, suona la paura! What this way! Cantate! Stop this way, just give me a kiss! Rocchettaro, è ginsiroso, è una... Fa niente. Like this! È puffetta, è gentile e a stile. E per questo fa parlare di sé. Lei è unica, lo so, e mi chiedo perciò se davvero si è accorta di me. E con quel bel... Sorriso! Che illumina il suo... Viso! Lei è tutto quello che vorrei. Dato che mi piace. E non trovo più... Faccio, ho fatto un bacio proprio a lei. Ok! Guardate, tontalone! Ehi, tontalone! Vai, parte! Scatenati! Vai, vieni il ritmo! Vieni, coraggioso! Vai, coraggioso! Vai, coraggioso! Facci vedere come si puffa! Puffati! Vai! Eccomi! Lasciati puffare! Attenso! Vai! Vai, coraggioso! Grazie! Un'esibizione rara! La, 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 la... La, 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 la... Yuhu a tutti! Vi piace il mio nuovo vestito? C'è una corrente d'aria? Va bene, non era quello che avevo in mente! Pensate a quello che penso io! Scusatemi! Oh, yes! Questo raffredda le nespole! Niente di meglio di un po' di fresco nella mia foresta incantata! Cosa? Approvata! Cosa? L'ha approvata! Ha approvato la pubblicità! Le è piaciuta! Beh, ha detto approvata, perciò ho detto da lei... Le è piaciuta! Che bello! Oh, Patrick, sì! Oh, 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 oh! Non saltare, non saltare, non saltare! Non saltare, non saltare! Allora, la mando? Non la mando! Fallo! Lo farò! Fallo subito! Va bene, ma... Domani la vedrete su tutti i cartelloni di New York! Ottimo lavoro, Messire Winslow! È tornato Grande Puffo! Grande Puffo, hai terminato i calcoli? Già! Ho quasi finito le puffbacche! Ci sta dimostrando più difficile di quanto pensassi! Ma andiamo a casa, giusto? Certamente! Solo non stasera! No! Ora tutti a letto! Cosa... Ci sono anche... Ci sarà according a laим chiara... Ha tornato molto comune! Guardate un cuore!